Numero due faccia, vediamo! Finalmente lavo la moto! Ma la lavo bene bene! Finalmente! Una bella lavatina! Alla motorina! Qua nego! Ah però! Io pensavo che andai fino in cima! Pronti via! Pronti via nuotato! Ancora! Ancora! Basta qua! L'hai toccata 5 cm! Mi fa sentire... L'ho fatto in tempo fare il tuffo! Ali! E' un po' l'invito! più che guidare va un po' dove cazzo vuole lei ma vado quel cazzo da buon leo ha uscita la tiraggiata